ok siamo tornati qua oh questo è un punto nuovo, si è un punto nuovo oh cazzo mi sa che non schiva proprio c'è ma proprio manco impegnarsi non schiva è vero che sono al master level io ah quindi una in più, una ricarica in più non c'è fai dell'apd ricarichiamoci ottimo proseguiamo non c'è eri dimenticato che si può adesso sta dunque al giù meglio da lì non si passa forza torneremo più tardi porterò la voletta alla nona sorella ma ci sono i video non ho mai giù non ho mai che vederlo faccio il catturare affronta il traditore bye bye che figata se sta cosa sono quello che mi piace è senza della forza ottenuta è qui da qualche parte lo troveremo stiamo pronti trovato devo terreno e cerchio fermali state fissando tutti come mai? dubito che sir si aspettasse che l'avrei usata così di là perché di qua no mi viene a schiare di morire adesso io non passo questo passo è buio se vedi qualcosa se vedi qualcosa ammettici subito dice Noi saremo i prossimi. Non mi manca qualcuno. Mi ho tagliato un braccio? Ok. Sono stufo di questo posto. Io riposiamo anche qua. Possiamo andare, amico. Va bene. Ma che cazzo rimani là? Questi sono tosti. E' me che vogliono. Eccomi qua. Sono vivi. No. Finalmente un passaggio. Ho parlato troppo presto. Io penso all'inquisitore. Voi copritemi. D'accordo. Bene. Non so quello che devo fare. Ma lo provo. Dobbiamo toglierla di mezzo. Tutta. Ma. Non scaulcio. Ma. Oh. Vedi, dove sei? Non è andata a un po' sospettare Ma che cavolo ci facevi, là? E fatti questo! Sotto, mamma sorella E' più in tutti Vieni qua, andiamo Vieni qui, Raffa! Vieni qui! Oh! Vieni qui! Ma... Lo percepisco Il tuo senso di colpa per quegli sciocchi che hai lasciato morire Ti rende tanto, tanto prevedibile Cazzo è forte Oh! Non puoi fermare tutto questo! Amico, aiuto! Avanti! Basta con questi giochetti! No! Ne vuoi ancora? No! Vieni qui! Vieni qui! Vieni qui! Vieni qui! Vieni qui! Sei troppo, la nato! Vieni qui! Vieni qui! Vieni qui! Vieni qui! Sono sicuri di due spade, attento! Fai la tua mostra, Castus! Non questa volta! Non respingermi! Non vale la pena convertirti! Ti staccherò gli arti uno dopo l'altro! Eh no, piccolo ratto! Hai paura di soffrire? Eh, vabbè, che cazzo di combi mi stai facendo? Hai soffirito? Parli! La tua morte mi renderà una leggenda! No! Morto, raga! Cosa c'è? Ah, mi diverso a giocare con il cibo! No! Devevo farlo, che cazzo! Eri un cavaliere Jedi, prima di tradire il nostro urtine! Il tuo nome era... Masaratai! Sì! Sarò io a liberarti! Una protesta tagliata! Sti gran cavo! Sì! Sto bene! Quindi adesso posso... Preferisco sinceramente! Preferisco sinceramente! Nooo! Hanno fatto sparire il corpo! Ecco, queste cose... Non mi piace! Questa cosa non è piaciuta che cambia... Ha tolto il corpo! Devo sgombrare la mente! Bene, direi che possiamo ricaricarci! Mettere delle abilità... Mettiamo un po'... Ricopro la più saluta con tutto il contenitore... Due spade... Se no ho la forza... Perfetto! La forza è potente! Sì!